...dalla Valle, Cavabini, Maria, Mazzarini, a disposizione di voi, Sassi, Casadei, Dario e Chiesi, Dino, Casadio, Migliaccio, a disposizione di Mr. C.H.Rover, bravo Andrea, bravo Andrea! Bravo, bravo, vai Keli, 18esimo, 18esimo. Bravo, Vito! Bravo, Vito! Aiutalo! Aiutalo! Vira Guido! Grande! Venti poteri! Venti poteri! Brava! Venti poteri! Venti poteri! Bravi, bravi, bravi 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 Bravi Bravi, bravi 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 Bravi